-4, un po' di luce nel tunnel della crisi di Marca, almeno per qualcuno. Fuori Indesit, dentro SEC. 5 lavoratori del grande gruppo degli elettrodomestici verranno assunti dall'industria di carpenteria pesante di Pieve di Soligo. Per altri 6 ex Indesit si profila il percorso esodati. Restano dunque ad oggi ancora 4 lavoratori da inserire nuovamente nel mondo produttivo. Una strada lunga iniziata nel 2010, quando ai 94 dipendenti venne ufficializzata la chiusura dello stabilimento di Refrontolo. Ad aprile c'era stato l'accordo preliminare tra Indesit e SEC negli uffici di Palazzo Balbi. Oggi la Regione è venuta direttamente a Refrontolo per mostrare il percorso compiuto dagli attori della vicenda. C'è stata responsabilità qui da parte di tutti, in particolare di un'azienda che chiudeva, lasciava un territorio con tutto il dramma del caso, ma che si è fatta carico di accompagnare i lavoratori verso nuovi posti di lavoro e di cercare una nuova azienda che reindustrializzasse un sito. L'area che abbiamo preso noi è la parte più alta di tutta la zona industriale, per tutta la sua dimensione, che sono 5.000 metri quadri. E poi gli uffici che richiederanno qualche mese di lavoro. A settembre l'azienda di carpenteria, che lavora soprattutto all'estero tra campus universitari e opere artistiche, troverà nuovo spazio e nuova energia. E non vediamo l'ora di iniziare, di avere questa proprietà di questo capannone, iniziare i lavori ed andare avanti. Un investimento da 1,5 milioni di euro. I termini dell'accordo per noi sono il ricollocamento di 5 persone e la reindustrializzazione del sito. È difficile trovare oggi chi torna a produrre, qui abbiamo un'azienda invece SEC del territorio che ha deciso di continuare a investire in Italia. All'appello dunque ancora 4 ex Indesit, una sfida per il sindacato che sul tavolo nazionale sta contrastando il piano di delocalizzazione massiccia della Indesit, 1400 gli esuberi. Noi pensiamo che questo percorso non debba essere considerato terminato fino a che anche una sola persona non ha trovato una soluzione. Il 12 luglio si terrà la manifestazione nazionale unitaria a Fabriano.